La fase di stabilizzazione delle emulsioni non è uguale per tutte le emulsioni. Ci sono casi in cui si riesce ad emulsionare, per esempio a temperatura ambiente, una maionese, o dei casi in cui abbiamo bisogno o del caldo o del freddo. In questo caso, con l'aiuto di Breeze, andremo a preparare un burro vegetale. Partiamo dagli ingredienti. Abbiamo uno sciroppo di acqua e zucchero, del burro di cacao fuso a 40 gradi, dell'olio di semi e un pizzico di sale. Ho preimpostato Breeze per mantenermi una temperatura di 5 gradi per circa 30 minuti, quindi ho usato la funzione Wait Temp. Vi ricordo che per attivare il Wait Temp è sufficiente premere sul tasto della temperatura, premere nuovamente per 3 secondi finché non esce la scritta Wait Temp, impostare la temperatura desiderata e il tempo desiderato. Prima di iniziare con l'emulsione dobbiamo andare ad aggiungere del sale nel nostro composto e sfruttiamo l'unica parte acquosa che abbiamo, ovvero l'acqua contenuta nello sciroppo. Vado semplicemente a sciogliere il sale con l'aiuto di una frusta. Per facilitare il processo di emulsione ci serviremo della farfalla. Con questo inserto saremo in grado di distribuire al meglio il composto su tutta la superficie raffreddata del bicchiere, in modo da favorire l'inglobamento poi del burro di cacao e il suo raffreddamento. Contemporaneamente le lame gireranno con sopra la farfalla, favoriranno l'emulsione e la manterranno stabile. Quindi apro il coperchio, inserisco la farfalla e vado a inserire i primi 2 ingredienti dell'emulsione, ovvero lo sciroppo in cui abbiamo sciolto il sale e l'olio di semi. A questo punto vado a impostare la velocità delle lame a 1F, quindi sono 200 giri al minuto, una velocità piuttosto contenuta. E faccio partire il programma. In questo momento alla temperatura fissa di 5 gradi è già iniziata un'emulsione tra l'olio di semi e lo sciroppo di acqua e zucchero. Come se stessimo facendo, tra virgolette, una maionese, andiamo ad aggiungere l'altro grasso a filo. Sfrutteremo le proprietà plastiche del burro di cacao che a temperature basse tornerà al suo stato appunto plastico e contribuirà a darci un risultato cremoso che ricorda quello del burro. Questo grazie alle temperature contenute. Quindi vado a versare il burro di cacao fuso a 40 gradi a filo fino ad averlo inserito tutto. Vi ricordo che abbiamo montato l'inserto a farfalla che ci permette di distribuire bene il composto su tutta la superficie raffreddata del bicchiere e sulla base raffreddante, oltre a contribuire all'emulsione. A questo punto evitiamo al massimo la dispersione di temperatura e lasciamo emulsionare ancora per una decina di minuti. Ci accorgeremo con la vista quando l'emulsione è completa. Bene, in poco più di 10 minuti l'emulsione è avvenuta. Come vedete l'emulsione è completamente stabile, ha inglobato anche aria e quindi è perfetta per essere in questo caso servita. Ha tutte le proprietà del burro di latte vaccino e se per esempio adesso questo lo andassi a trasferire in un contenitore avvolto magari con carta forno, otterrei un classico panetto da mantenere in frigorifero e da utilizzare alla bisogna. Può essere utilizzato negli impasti, può essere servito al posto del burro tradizionale su un crostino, insomma le applicazioni sono molteplici. Come vi ho detto potete servirlo immediatamente oppure metterlo in frigorifero, addirittura in congelatore per la conservazione.